He's a maniac Dai Paolo Ah vabbè, facciamo gli stronzi Dai ce l'avevamo quello Vogliamo fare il pugno? Volevo fare un po' discreti Continua a fare queste cose qui No, non queste cose qui No, quelle di prima Ok E ora vai di discoteca Dai le mani Mostina del tè In fila Chi è che c'è il cellulare che tintina? Rintintina Quando io lancio giù i numeri vai 3,2,1 Ora via Chi ho vinto? Tu hai vinto Un altro pari mio Ecco il fascicolo che avevate chiesto Grazie dolcezza Anche te Scusatemi Sei emozionale Ok Quelle domande facciamo noi Che ha la mano a lei Che appuncio No No Quale Pino sei? Ho indicato tutto Era perfetto amica Che cazzo Che cazzo fai le pinte? Parlaci di questo Nino Pino porco Dio Pino Pino Parlaci di questo Pino No No Abbiamo fatto lo scherzo Dai Ok Chi è la montagna umana? Chi è la montagna umana? Che ne so io chi è la montagna umana? E chi è? E' dell'uomo che sarà di Sharm el Sheikh Tecnicamente sarebbe Marsala Comunque devo darle ragione La deposizione di Poplaschi non è stata Poi così Comunque devo darle ragione signor Merluzzo La deposizione di Popa Comunque devo darle ragione La smetta Merluzzo La smetta Merluzzo Devo essere io a ricordare La smetta Merluzzo Deve essere io a ricordarle che la tazza deve essere girata Merluzzo la smetta Un'ultima cortesia Stefania la nostra cameriera Cazzo Signore dammi una mano Voglio restare Per sempre Accanto E' che non son battezzato? Ti stai avvelenando No più Ti stai avvelenando Ti stai cagando addosso Senti mal di pancia E' una cosa che non ti aspettavi Pensa che ti stanno infilando qualcosa su per il culo Ma casperta Come dire che ti stai avvelenando Vuoi dire pezzo di merda Mi stai inculando Pezzo di merda Infila gira cielo Azione Ci stai avvelenando Sai che è questa la tango? Non ho capito Io sono il suo avvocato o il suo autista? Senti Io ti pago Io ti pago Io ti pago Chiamo un taxi Certo? Ma intanto vi ringraziamo infinitamente Perché l'avete resa un grandissimo successo E ci avete dato la carica Per una puntata 2 Che sarà ancora più esplosiva Nel frattempo Continuate a spargere il verbo della frollanza A bomba Nooo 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 Stavo cagando Nooo Nooo Stavo cagando Che più bello Vostro onore Sono innocente Stavo cagando Da quando è il cuore ha creato cagare Stavo cagando E così vero? No Un po' meno Tom Twiz Ah ok E Danny DeVito Ok ho capito La sentenza è Il gastro Che palle